Perché la musica è la libertà d'espressione. Perché la musica è guardare lontano e sognare vicino. Perché la musica è la luce dentro il colore. Perché la musica è un gioco che può cambiare le cose. Perché la musica è colori, empatia e quotidianità che diventa poesia. Perché la musica è un punto di riferimento. Perché la musica può salvare il mondo. Perché la musica è una canzone giornaliera. Perché la musica è un viaggio che può portarti ovunque tu voglia. Perché la musica è la coloma sonora delle nostre emozioni più intime. Perché la musica è voce di qualcosa che non trovai nei vocabolari. Perché la musica è preghiera. Perché la musica è la mia vita, qualcosa di complesso ma necessariamente bello. Perché la musica è il disegno esteriore di quello che mi suona in testa. Perché la musica è, o almeno dovrebbe essere, l'ultima forma allo stato puro per sentirsi anarchico. Perché la musica è il vestito della mia anima. Perché la musica è meditazione. Perché la musica è unione. Save the music, save the neighbors!